Fisita! Il tuo pesce del giorno! Che pesce hai, Andre? Che cazzo ne sacci? Una cosa straga è che si strafoca! Basta cosa ti mangi! Quanto pesa all'incirca? Mezzo chilo, mezzo chilo! Questo è semone, semone! Basta, basta! Non ci avrete mai! Lì c'è la 8 seconda e lì che fa qui! È una trota! È una trota! ma adesso la frouce che la blea, ma non lo so la frouce? no e ti amo la cartella? ti amo la cartella, questa è l'altra parte questa è la parola, questa è la parola ti amo un rusteropato come ti amo come ti amo vediamo come si... la bocca taglia la bocca alla bestia sta uscendo il sangue che schifo le tagliamo la bocca volevo fare la puttana se mi era scappata sotto la scoglia la stronza di me eccolo, eccolo no, l'abbiamo attentato adesso...